ascoltatori, non ci sono pericoli. Non ci sono pericoli. Ecco, non ci sono pericoli. Assolutamente no. E la diossina? E le nanoparticelle? Ma quale diossina? Le nanoparticelle, i nanopolimeri, sono quelli che all'Area Science Park di Trieste si studiano per riciclare la plastica di terza generazione, perché il signore che ha parlato di plastica di riciclo, il problema non è di riciclare la plastica, il problema è di trovare un composto di terza generazione attraverso i nanopolimeri che consenta di riciclare la plastica. E lei deve dire anche ai cittadini quanto costerà riciclare la plastica di terza generazione, perché questo no, ma deve dire quanto costerà riciclare quella plastica se non è omogenea. Se noi facciamo una buona raccolta differenziata e la mandiamo... Dove la mette quella plastica di terza generazione? Come la ricicla? Posso parlare? La mette in discarica? Posso risponderle? Sì. Mi ha fatto tante domande, se mi fa rispondere. Allora, se noi facciamo una buona raccolta differenziata e la mandiamo ai centri di riciclo, otteniamo materiali come questi e facciamo... Questa è di seconda generazione, mi deve dire la terza generazione. Lei non mi fa finire. Posso finire? Sì. E i cittadini si troverebbero con delle bollette che costano un quarto a quelle attuali. Non mi ha risposto cosa fa della plastica di terza generazione. Questa può essere trattata no, 3, 4, non è trattata, volte. non è trattata, è ancora in studio, in fase di studio. Ma lei è medico? Sono medico e anche mi interesso del problema, perché abbiamo in regione il primo istituto che si occupa proprio del riciclaggio della plastica della terza generazione. E poi, visto che è medico, io le dico, visto che parlava anche di Brescia prima, hanno sequestrato delle latterie dove producono latte perché da indagini fatte in 17 stalle hanno trovato che i valori di PCB e diossine erano superiori al consentito, questo attorno all'inceneritore che hanno a Brescia. Ma non dimostra che l'inceneritore emette diossina, perché se l'inceneritore emette diossina il sindaco lo deve chiudere immediatamente, allora non faccia terrorismo nei confronti della gente. Io non faccio terrorismo. Lei deve dire che se un impianto sprigiona diossina, l'impianto viene chiuso e a me non risulta che in Italia il termovalorizzatore di Brescia sprigioni diossina, perché se sprigiona diossina va chiuso, come quello di Berlino, come quello di Vienna, come quello di Francoforte. Allora voi dovete smetterla di far terrorismo, perché voi state facendo il terrorismo lo sta facendo lei alzando la voce. Se è dalla parte della ragione non serve che alza la voce. Io qua sto leggendo un articolo di Brescia Oggi, che non è certamente un giornale ambientalista o di estrema destra o di estrema sinistra, che riporta di questi sequestri. Questa diossina da qualche parte arriva. Allora, sicuramente i limiti vengono rispettati nei cammini. Il problema è che negli anni... il limite di diossina. Se un camino sprigiona diossina, si chiude l'impianto. Allora, negli anni si accumula però nei terreni, ed è quello che è successo. Si accumula nei terreni, va nell'erba, le mucche la mangiano e poi arriva il latte e sulle tavole. Scusi, Gandhi, volevo dire un'altra cosa. Lei ha presente la polemica che è stata fatta sull'elettromagnetismo? Poi vede questi grandi paesi come l'America, dove ci sono questi grandi elettrodotti e sotto le mucche che pascolano.